davvero lieta di averti avuto come ospite d'onore. Tu sei stato alla Dalila, quindi sicuramente hai avuto modo di conoscere la scuola e quindi di vedere la professionalità che c'è dietro ai ragazzi che si sono esibiti questa sera. Sei grande Luca! Luca Napolitano, che ringrazio. Intanto chiamerei qui il consigliere Mario Vivone, se puoi trattenerti un attimo il tempo di salutare, di consentire a tutte le ragazze di fare le foto, perché buonasera. Buonasera a tutti, a nome dell'amministrazione ringrazio tutti per la partecipazione e ringrazio la scuola che ha portato questo evento qui. Ringraziamo il nostro corregionale che è un bravissimo artista e che auguriamo a nome dell'amministrazione una grandissima fortuna per il suo avvenire. Allora il premio per lei lo ritira per l'amministrazione comunale che tanto ha dato per questo evento, naturalmente tutti che si sono impegnati e soprattutto per la banda Associazione Picentria, che è dimostrazione di quanto poi l'amministrazione si avvicina alle scuole e naturalmente al pubblico. Sì, la banda musicale è nata proprio per avvicinare i giovani, bambini e i ragazzi alla musica, perché la musica secondo me è quella che toglie i bambini dalla strada per crescere molte culture, dalla lingua a tutto. Buonasera e grazie di nuovo. Grazie ancora a lei. Luca, una sola battuta prima di andare ai tuoi impegni. Loro hanno seguito Amici e sicuramente... Per questo volevo dire anche ai ragazzi che sono lì dietro le quinte che stanno cominciando quest'arte con tanta fatica. Cosa ti senti di dire e soprattutto cosa ha lasciato in te la scuola di Amici? Io ho avuto modo di conoscere Diego e di vedere la scuola di School Music ed è importante che i ragazzi come me, anche più piccoli o più grandi, abbiano un punto di riferimento nella zona, quindi la musica è importantissima e va coltivata, va fatta, va cantata, va suonata, va interpretata, va recitata e va soprattutto ascoltata, quindi può fare tanto. Io cerco di vivere di quello, speriamo no. Lo fai bene, sì. Il messaggio che do a tutte le persone che vogliono fare musica è quello di non arrendersi, di crederci fino in fondo che prima o poi il sogno si realizza. Grazie a tutti, buonanotte. Buonanotte a tutti, grazie ancora a Ponte Cagnano e grazie alla Dalila High School Music che sono stati deliziosi questa sera. Buonanotte a tutti!